E' tutto pronto a San Cataldo per il concerto del gruppo musicale dei Sud Sound System che si esibiranno il prossimo 4 settembre alle 21.30 in piazza Papa Giovanni XXIII all'interno della manifestazione denominata Intrafest. L'evento è stato comunicato stamani durante la conferenza stampa di presentazione della band Salentina da parte del sindaco Gioacchino Comparato e l'assessore allo spettacolo ed eventi culturali Marianna Gutilla. La band Salentina prende il proprio nome dal sound musicale Ragga Maffin originario del Salento che combina ritmi giamaicani e sonorità locali come l'uso del dialetto salentino e le ballate di pizzica e tarantella. L'ingresso sarà gratuito. E' un concerto che rientra nel programma dell'estate sancataldese e che rientra nel programma dell'intrafest che ha portato tanti giovani nei luoghi del nostro centro storico, tanti giovani a riscoprire luoghi che magari non conoscevano. Ed è un concerto che viene in larga parte finanziato dall'Assemblea regionale siciliana, è un modo per far vivere ancora una volta la nostra città, è un modo per dire che l'estate non è ancora finita e vogliamo ancora stare nelle nostre piazze, nelle nostre vie, ascoltando buona musica, stando tutti insieme. E' un concerto che abbiamo ideato, pensato e voluto, che non è semplicemente un concerto musicale ma che porta all'interno dei messaggi di cultura, dei messaggi che riguardano il cuore delle proprie radici. Cantano dei brani come quelli delle radici catieni, è un gruppo assolutamente meridionale del sud che parla proprio delle radici, della propria terra, del senso di appartenenza e del fatto di rendere orgogliose le persone della propria terra, del proprio paese e della propria città. A questa manifestazione di lunedì parteciperanno anche dei ragazzi sangataldesi, saranno dei convei di gesette che apriranno e chiuderanno il concerto di tiratura importante. Tutti insieme! Se non cresceri mai delle radici catieni, rispetti puro qui c'è degli paesi lontani. Se non cresceri mai del tuo e dei caieni, dai più valore alla cultura catieni. Siamo salentini da un buono cittadini, praticati al rime, sabicoli, grece, pizantini. Un'evità su stile, o si morì già mai cani, di menti e del tuo e dei ca sta piedi. Grazie a tutti!